Ciao, piacere. Tatiana? Lì. Ciao. Ci siamo visti da qualche parte. Ciao, Manni. Ciao. Dove sei tu? Scamero. Io ci sono a manure, piacere. Ciao. Io e io. Scusa. Dimmi. Qualcuno ha scritto, ma io non capire. Ma chi ti ha scritto questa cosa? Bad words. È un'offesa, cancela. Te lo dico in italiano, inglese. Non c'è nulla da capire. È un pazzo che scrive cose senza senso. Scusa. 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 Grazie.